Adesso arriva la domanda importante: ma questa occasione del perdono è solo per le persone che c'erano a questo tempo con il profeta Muhammad, pace e benedizione su di lui? حي على الفلاح. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Il nostro imam oggi ha parlato di un argomento molto importante. Ha parlato dei primi 10 giorni di questo mese che stiamo vivendo adesso. Il mese di Dhul Hijjah. È il 12° mese dell'anno nel calendario islamico. E ha parlato specialmente del giorno di Arafah, che è il 9° giorno di questo mese. Il nostro imam ci ha portato in un viaggio con il profeta Muhammad, pace e benedizione su di lui, al giorno di Arafah, dove c'è il monte di Arafah. Quando il profeta ha chiamato il suo compagno Bilal e gli ha detto di chiamare tutti, sono arrivati tutti vicino al profeta Muhammad, pace e benedizione su di lui, per sentire cosa dirà il profeta. Il profeta dice che Allah ha perdonato tutti quelli che erano qui su Arafah. Adesso arriva la domanda importante: ma questa occasione del perdono è solo per le persone che c'erano a questo tempo con il profeta Muhammad, pace e benedizione su di lui? Infatti aveva chiesto questa domanda a Umar ibn al-Khattab, ed il profeta Muhammad ha detto: questa occasione è per voi e per quelli che verranno dopo di voi sino al giorno del giudizio. Alhamdulillah del dono di Allah. Il dono di Allah è veramente grande. Possiamo fare poche opere e troviamo che Allah dona e ricompensa molto di più. Allah ha detto nel Corano: لِيُوَفِّيَهُمْ أُجُورَهُمْ وَيَزِيدَهُمْ مِنْ فَضْلِهِ إِنَّهُ غَفُورٌ شَكُورٌ. E Allah li compensi pienamente e aggiunga della sua grazia, sì, egli è perdonatore riconoscente. Allah ha detto nel Corano: وَمَنْ يَقْتَرِفْ حَسَنَةً نَزِدْ لَهُ فِيهَا حُسْنًا إِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ شَكُورٌ. A chi compie una buona azione noi daremo qualcosa di migliore. In verità Allah è perdonatore riconoscente. Allah ha detto nel Corano: إِن تُقْرِضُوا اللَّهَ قَرْضًا حَسَنًا يُضَاعِفْهُ لَكُمْ وَيَغْفِرْ لَكُمْ وَاللَّهُ شَكُورٌ حَلِيمٌ. Se fate ad Allah un prestito bello, egli vi lo raddoppierà e vi perdonerà. Allah è riconoscente, magnanimo. Cari fratelli e sorelle, stiamo vivendo adesso i primi 10 giorni del mese di Dhul Hijjah. Tanti scienziati sono d'accordo che questi 10 giorni sono meglio, cioè nella ricompensa di giorni di Ramadan, dove in questi giorni esiste un 9° giorno, il giorno di Arafah, che il suo digiuno cancella i peccati dello scorso anno e quelli del prossimo anno, come ha detto il profeta Muhammad, pace e benedizione su di lui. Alhamdulillah del dono di Allah. Puoi cancellare i peccati di 2 anni solo con il digiuno di questo giorno di Arafah. ذَلِكَ فَضْلُ اللَّهِ يُؤْتِيهِ مَنْ يَشَاءُ. Questa è la grazia di Allah, egli lo concede a chi vuole. Sì, dobbiamo essere felici di questo dono di Allah. قُلْ بِفَضْلِ اللَّهِ وَبِرَحْمَتِهِ فَبِذَلِكَ فَلْيَفْرَحُوا هُوَ خَيْرٌ مِّمَّا يَجْمَعُونَ. Di loro che si compiacciano della grazia di Allah e della sua misericordia, che cioè è meglio di quello che accumulano. Per noi che non siamo riusciti ad andare a fare il pellegrinaggio, ricordiamo questo hadith del profeta Muhammad, pace e benedizione su di lui. Ha detto:
ما من أيام العمل الصالح فيها أحب إلى الله من هذه الأيام، يعني أيام العشر. قالوا يا رسول الله ولا الجهاد في سبيل الله؟ قال ولا الجهاد في سبيل الله إلا رجل خرج بنفسه وماله فلم يرجع من ذلك بشيء. Non vi è opera migliore o più gradita ad Allah di quella meritoria che si fa in questi 10 giorni. Dissero, neppure la lotta per la causa di Dio, rispose, neppure questa, a parte il caso di quello che ha marciato con i suoi beni e la sua persona e non ha fatto ritorno. Se non riusciamo a fare il pellegrinaggio, ci sono delle opere che possono equivalere nella ricompensa. E l'imam, inshallah, ne parlerà sabato, inshallah, domani. Ma ovviamente il pellegrinaggio lì dove c'è il monte di Arafah ha un altro gusto. Ascoltiamo questo detto del profeta Muhammad, pace e su di lui. Ma min yawmin akthara min an yu'tiqa Allahu fihi 'abdan min an-nar min yawmi Arafah wa innahu la yadnu thumma yubahi bihim al-malaika fayaqulu ma arada haula. Non c'è nessun giorno in cui Allah libera più gente dal fuoco di quanto fa nel giorno di Arafah, e lì si avvicina a loro le persone che stazionano su Arafah e quindi si diverte davanti ai suoi angeli dicendo questo è ciò che queste persone cercano. Alla fine vi ricordo che in questo giorno di Arafah è sceso questo versetto meraviglioso. Allah ha detto nel Corano: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. Oggi ho reso perfetta la vostra religione, ho completato per voi la mia grazia e mi è piaciuto darvi per religione l'Islam. Sallallahu alaihi wa sallam.